Buongiorno, di Khalil Gibran farò della mia anima. Farò della mia anima uno scrigno per la tua anima, nel mio cuore una dimora per la tua bellezza, nel mio petto un sepolcro per le tue pene. Ti amerò come le praterie amano la primavera e viverò in te la vita di un fiore sotto i raggi del sole. Canterò il tuo nome come la valle canta l'eco delle campane. Ascolterò il linguaggio della tua anima come la spiaggia ascolta la storia delle onde.